Silanos, l'ultimo saluto a Diana Morito. Se la pizzoca è morta a 22 anni per una malattia mala e l'abbiano notte da un minorezza. E il mio reso è che Silanos ha dato l'ultimo saluto a Diana Morito. Se la pizzoca di 22 anni soffria di una distrofia sui muscoli. Una malattia è l'abbiano notte da un'antemia pausa e l'abbiano notte da un minorezza cerebrale. Uno saluto io, mediasi persone, e li andavano a Diana, ma per rispetto delle regole per il Covid non è un pozzo. Tristormanno suo babbo Mario, sua mamma Anzala Maria e suo fratellario. Uno dolore io col figlio vince a tutti i abiti di Silanos e a tutto il mondo del suo folklore della sardina. Diana si lamentano tutti, sposa un'antiesa, e tenia ando in ghia sull'ostumine della vita sua. Uno dice zia sempre tento di ando un minorezza. Dio puro, a puoi rischiare una poesia, può aumentare a Diana, può aumentare la orza e sempre attento, e può aumentare la cara sua, sempre allegra, sempre che rande oltre il suo destino, e la via nega di volare una vita aumenta e usa, e tutti i sordopoli della sardina di sua, di Silana. Zucchelo, deniedos e spintado, non tiene più sublu colore, e spianguinde poco su diore, che il suo destino veio capigato. Se si stada, Diana truppo bago, in questa vita piena e dolore, ma due sempre allegra e che in amore, a esse fortes non si ha imparato. A babbo e a mamma tiene in mente, povrati tu, fai che sa guida, chi mai, e so sa pan tristura. In paradiso gestui un'avventura, ti so i dente, serena e sorridente, che in suo costumine, fiera, ser vestida. In paradiso gestui un'avventura,